Qual è il vostro pezzo forte tra questi che state producendo? Il nostro pezzo forte lo farei risalire intorno agli anni 95-96, quando cominciammo a dedicarci e a specializzarsi nell'iniezione plastica. Gli astucci in plastica risultano essere per noi il prodotto trainante ed è il prodotto che comunque anche oggi, a distanza di molti anni e con la Cina che preme, ci ha dato sempre delle grandissime soddisfazioni. Per noi l'astuccio in plastica è un astuccio che riusciamo a dare ai nostri clienti a un prezzo molto contenuto grazie ai forti automatismi che abbiamo internamente e inoltre ci dà la possibilità di mantenere una competitività e un bilanciamento prezzo-qualità molto competitivo anche verso il prodotto cinese. A proposito del prodotto cinese, c'è un detto che funziona molto soprattutto in Italia adesso: se non puoi combatterli, alleati con loro. Voi avete fatto questa scelta? Esattamente, noi siamo sempre stati fautori e continuiamo a essere fautori del Made in Italy. Nel 2003, ricordo nel gennaio del 2003, noi abbiamo avuto un superamento del valore dell'euro sul dollaro, quindi un apprezzamento tale dell'euro che ha reso tutta l'industria italiana assai poco competitiva verso il prodotto cinese. Già lo era, ma in quel momento è stato un pochino il colpo fatale. In questa situazione le aziende hanno dovuto essere molto veloci nelle risposte, hanno dovuto dare delle risposte concrete ai propri clienti che richiedevano un prodotto economico e purtroppo, ahimè, non più realizzabile in Italia. In questo periodo noi ci siamo trasferiti, abbiamo trasferito parte della nostra produzione in Cina. Come partnership, immagino. Sì, certamente con una partnership che oggi si è evoluta, si è concretizzata, si è migliorata e soprattutto questa partnership ci dà la possibilità di realizzare in Italia, quindi facendo un ottimo uso del nostro centro ricerche che è stato quindi sviluppato, e realizzare il prodotto e la prototipazione in Italia per poi industrializzare il prodotto in Cina.